Di ogni posto che andiamo, di ogni posto che andiamo, la gente vuol sapere, la gente vuol sapere, e noi siamo, siamo l'armata nella azura e mai nessuno ci fermerà, noi saremo sempre qua quando l'interzo sarà, perché l'intero è la spalla dell'Italia, è azzurro il colore che andiamo, è azzurro il seguito per noi, l'assassino è l'Italia, l'Europa, è la fede di noi, noi l'Italia.